vai, benissimo, Arcangelo. Ecco. Permesso, posso entrare? Ho l'onore di parlare a ragioniere Sughero. Abbia Roma 33. Sono Arcangelo Bottiglia, il marito di mia moglie che ha lasciato la famiglia. Ecco, abita con sti da 3 mesi, ce l'avete. Un po' troppo ragioniere. Me la date se credete. Una mezz'ora pure a me. Ragioniere, voi dovete ragionare. Se mia moglie è la metà, una metà ma vita da. Se dividiamo un pollo. Scusate, ragione, un mezzo con la sta a voi, un mezzo con la sta a me. Voi vi pigliate tutta la carne voi e mi lasciate sulla pelle e penna a me. Beh, che vogliamo fare? E beh, che vogliamo fare? Ragionici. E voi dovete ragionare, abbiate pazienza. Ragioniere, Sughero, ragioniere, pensateci. Per la pace della mia famiglia vado Sughero con la bottiglia. Io lo so, mia moglie è buona. È simpatica, è sciacione. Ha delle forme ercule di prima qualità. C'ha una bocca seducente ed un seno superato che mi sembra un respingente. E voi lo sapete meglio di me. E perciò, caro signore, non mi avete rifiutato. Io vi giuro sull'onore, la faccio ritornare, non è che... Ragioniere, voi dovete ragionare. Se mia moglie è la metà, è la metà ma vita da. Se dividiamo un porco, scusate, un mezzo porco a voi, un mezzo porco a me. Voi vi squagliate tutta in sogno voi e mi lasciate sulla mano. Ah, coda a me. E beh, che vogliamo fare? E beh, che vogliamo fare? Ragionici. E voi dovete ragionare, no, abbiate pazienza. Ragionici, voi dovete ragionare. Se mia moglie è la metà, la metà ma vita da. Se dividiamo un bue, scusate, un mezzo bue a voi, un mezzo bue a me. Voi vi pigliate tutta la carne voi e mi lasciate sulla me. E corna a me. Beh, che vogliamo fare? E beh, che vogliamo fare? Ragionici. E voi dovete ragionare. Non so se ci avete fatto caso. Io sono un po' nervoso. Se mi incontri in mezzo a me fornisce malamente, ragionici. Se mi incontri in mezzo a me fornisce malamente.